questa terra era degli indiani io ho fatto quanto era nel mio diritto per riprendermela a E' dentro la mia testa E' dentro di me E' buio Come se di colpo si fosse spenta ogni luce Chi è stato? L'abbiamo trovato per strada Chi è stato? E' dentro Eccomi Io so soltanto Che mia moglie è stata uccisa da un uomo E io quell'uomo devo trovarlo Quando un uomo arriva a sapere tutto nella vita E' come se fosse già morto Dingus Ma chi è questo dingus? Dingus Io so soltanto che mia moglie è stata uccisa da un uomo e io quell'uomo devo trovarlo Questa terra era degli indiani Io ho fatto quanto era nel mio diritto per riprendermela Quando un uomo arriva a sapere tutto nella vita è come se fosse già morto Dingus? Ma chi è questo dingus? E' dentro la mia testa E' dentro di me E' buio Come se di colpo si fosse spenta ogni luce Chi è stato? L'abbiamo trovato per strada Chi è stato? Dingus! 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 Ah! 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 Grazie a tutti.